Ciao a tutti da Paolo e bentornati sul canale Cibo Dentro. Oggi una torta per approfittare delle noci che, colte da poco dagli alberi, sono ancora molto ricche di oli e di sapore. Come sempre le mie ricette sono molto semplici e alla portata di tutti, quindi procuratevi i pochi ingredienti necessari e iniziate a preparare questa fantastica torta. Partite con le noci, potete triturarle con un robot da cucina al coltello oppure più semplicemente schiacciandole con il fondo di un bicchiere dopo averle riparate sotto un canovaccio. Metteteli un attimo da parte in una ciotolina e passate al cioccolato. Potete metterlo direttamente a scaldare anche tutto in un blocco unico, ma spezzettandolo grossolanamente lo scioglierete più velocemente evitando di restare troppo a contatto col fornello. Versatelo in un pentolino assieme al burro e iniziate a scaldare con la fiamma al minimo. Sciogliendo in questo modo il cioccolato dovrete prestare molta attenzione per evitare di bruciarlo, quindi mescolate frequentemente e magari ogni tanto sollevate il padellino dalla fiamma. Quando avete ottenuto una bella crema morbida di burro e cioccolato, spostatela dal fuoco e lasciatela raffreddare a temperatura ambiente. Ora non resta che preparare l'impasto vero e proprio mescolando tutti gli altri ingredienti. Aprite le uova in una ciotola abbastanza grande da contenerli tutti e sbattetele con lo zucchero. Insistete almeno un paio di minuti fino ad ottenere un composto spumoso e ben areato, poi aggiungete il cioccolato sciolto. Prima di effettuare questa operazione assicuratevi che la temperatura del cioccolato sia abbastanza fredda da non cuocere le uova prima del tempo. Mescolate uova e zucchero alla ganache formando l'impasto della torta che pian piano si tingerà di un invitante color cioccolato. L'ultimo ingrediente di questo impasto, che volendo potrebbe già essere infornato così, è la farina. Questa addenserà i liquidi che avete messo in ciotola dando struttura alla torta. Bagnatela con l'impasto a fruste ferme, poi azionatela e mescolate a fondo per ottenere un composto vellutato e cremoso. Arricchite la crema al cioccolato con le noci che avete sbriciolato e, aiutandovi con un cucchiaio o una leccapentole, mescolate per distribuire tutte le noci al resto dell'impasto. Questa torta è pensata per rimanere umida e cremosa al suo interno, quindi vi consiglio di trasferirla in una tortiera preventivamente foderata con carta forno. Questo vi consentirà di estrarla dall'anello con facilità, nonostante l'elevato grado di umidità sotto la base. Infornate dunque in forno statico preriscaldato per 30 minuti circa e comunque fino a quando non vedete una leggera crosticina formarsi sulla superficie della torta. Passato il tempo di cottura, lasciatela raffreddare nell'anello in modo da sgonfiarsi e assestarsi, quindi toglietela dallo stampo e separatela dalla carta forno. Come vi dicevo, l'umidità che ho voluto rimanesse all'interno della crosta fa sì che la base rimanga appiccicosa, quindi la carta forno sarà fondamentale in questa fase. Trasferitela sul vostro piatto da portata e servite. Potete spolverarla con una spruzzata di zucchero a velo setacciato e coprire un po' le crepe che si formano in superficie, ma questa è comunque una caratteristica di questa torta. L'estrema morbidezza e umidità della torta contrasterà alla perfezione con la croccantezza delle noci nascoste al suo interno, creando una fetta gustosa e molto interessante, con la quale io, come ogni giovedì, vi saluto augurandovi buon divertimento e buon appetito e vi aspetto giovedì prossimo, sempre dalle 11 del mattino, qui su Cibo Dentro. Ciao!